nooo sto con il tizio più scarso di minecraft no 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 mario mario c'è la connessione più brutta del mondo ma chi è guarda questo che cucciolo un attimo solo che il mio pc stanno da carbonella no tu gli hai fatto proprio il sentiero mentre il pc mi scatta andrea andrea sembri il testicolo destro che mi sapevo io che stavo in crocca ti ho detto che per pc a carbonella c'è la pratica il pratico chi è mario a parole 2 gira gira la ruota e compro una vocale ok ma vaffanculo ma ti sei visto tu ma ti sei visto tu nemmo perché tu sei bello anche ho vinto la sua a bella mario come piace a te proprio il colore dei finocchi ok frendi cerca di venire e come è fattibile cioè io c'ho la c'ho l'armor diamante mario primo detto ciò ha nato fermo un attimo andreccio il piccio a carbonella ha creato il sentiero e se ci hanno fatto tipo l'isis time ma ora ma ci avete rotto la minchia f mi sta facendo il conto e l'ho sentito l'ho sentito ma guarda quanto bug it a mario mario da quanto mi sei mancato che è ingenui mario ma che cazzo scusa allora devi sapere che mario è handicappato quando gioca non capisce cosa sta facendo ti devo vendicare suicidati ti devi suicidare per la patria 7hp vai che ci muori vai che ci muori un attimo sì ma porco ma io non ti ho fatto niente io no scappa ma porco non dire la roccia se no chiamo la polizia stai per morire ora ti prende 3 2 e vabbè ho sbagliato un po' meno di quanto ci aspettavamo comunque ragazzi se questo video vi è piaciuto arriviamo a 50 like ci sarà un'altra riscritta cos'è questo silenzio salutate youtube almeno guardate che scostumatezza nessuno che saluta perché nessuno parla più ciao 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 comunque se volete partecipare a questa serie scrivete nei commenti un hashtag partecipo così a caso e parteciperete tutti e ciao mamma e poi vi contatterò io in privato sulla sulle vostre email e ciao belle puzzate madonna sono andato pure al anche se oggi due anche se ciao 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 ciao